fervido commiato del popolo di Malaga all'inviato del Duce. Bandiere d'Italia e di Spagna e le caratteristiche decorazioni dell'Andalusia ravvivano le strade dove archi di trionfo esaltano il Duce a fianco al caudillo. Falangisti e popolo acclamano con indescrivibile entusiasmo l'ultimo trionfale passaggio del Conte Ciano in terra spagnola. Al porto, il ministro falangista si congeda cordialmente dai ministri spagnoli Jordana e Serrano Suñer e dalle autorità, e preso posto su una lancia raggiunge l'Eugenio di Savoia fra il rombo delle salve d'onore, inseguito dall'instancabile saluto della moltitudine assiepata sulla riva. Nelle prime ore della sera la squadra italiana levava le ancore, concludendo il memorabile viaggio dell'inviato del Duce, che è valso a confermare e cementare l'amicizia italo-spagnola sul cuore di un popolo memore e grato.